Con l'apertura di buona parte degli stabilimenti balneari, delle attività turistiche e degli alberghi della città, Chioggia si prepara ad avviare ufficialmente la stagione balneare 2020 e lo ha fatto questa mattina con un simbolico taglio del nastro. Tutte le località della Costa Veneta hanno aperto, le ultime strutture si stanno preparando proprio in queste ore. Direi che sì, siamo pronti ad accogliere i turisti. Abbiamo riorganizzato le nostre spiagge secondo un nuovo concept, incrementando le distanze, dando maggiore vivibilità alle nostre piazzole, aumentando l'attenzione alla pulizia e alla sicurezza. Veramente gli stessi servizi di sempre, ancora con una maggiore attenzione per quella che è l'emergenza epidemiologica che finalmente possiamo dire, credo, ci siamo lasciati alle spalle. Quella del 2020 si preannuncia essere un'estate complicata come mai nessuno avrebbe immaginato, ma che vede ancora una volta gli imprenditori del turismo farsi trovare pronti per accogliere i propri ospiti, che per primi non vorranno mancare. Devo dire che in questa settimana in cui appunto abbiamo avuto modo di dare i servizi ai nostri ospiti abbiamo avuto un segnale molto positivo, c'è tanta voglia di mare. Le prenotazioni stanno arrivando in continuazione e abbiamo veramente grandi richieste per ciò che riguarda sia per il turismo ricettivo e anche per il turismo ovviamente pendolare, perché le nostre spiagge sono adatte anche sia per le famiglie e anche per tutti coloro che vogliono passare qualche ora in pieno relax. I vostri ospiti come stanno prendendo questa nuova stagione che sta partendo? Allora, c'è ancora un po' di timidezza, però devo dire che c'è stato un bellissimo, un buonissimo 2 giugno. Ho visto anche operatori turistici soddisfatti. Significa che c'è voglia di ripartire non solo da parte di operatori, ma anche c'è la voglia da parte di turisti di venirci a trovare. Seppur con un mese di ritardo, dunque, le richieste non mancano e il comparto turistico è pronto ad accogliere i propri ospiti in totale sicurezza. Gli stabilimenti balneari sono aperti, i turisti stanno arrivando perché abbiamo molte richieste da parte di tedeschi e austriaci che scrivono mail ai nostri albergatori per chiedere se siamo aperti. Purtroppo a livello internazionale non si è ancora percepito che siamo aperti e soprattutto che siamo in una zona Covid free e anche su questo la Regione ha un progetto che a breve vi presenteremo. La Regione del Veneto sta dunque continuando a lavorare in questo periodo anche sulle strategie di rilancio che passano dalla promozione agli strumenti economici. Cioè noi non solo faremo una campagna anche classica che è importante, ma il tema dei testimonial e degli influencer sul territorio che portano avanti i prodotti turistici, non solo le destinazioni, è importante. Quindi sul tema social concentreremo anche buona parte delle risorse perché così avranno un effetto moltiplicatore a livello internazionale incredibile. Stiamo mettendo insieme anche degli strumenti importanti col collega Marcato dal punto di vista economico, perché poi oltre alle buone idee, alle buone pratiche ci vogliono anche i soldini, come si dice spesso, e quindi assolutamente ci saranno anche dei bandi appositi per il settore del turismo e per aiutare queste nostre imprese, perché magari con una stagione che parte un po' a rilento a metà giugno possa trovare soddisfazione con luglio e agosto e magari anche con un mese di settembre magari buono dal punto di vista meteorologico e che possa dare dei risultati concreti non per sbarcare il lunario ma per dire che ci siamo e abbiamo fatto la nostra parte.